parco dell'asila uno spettacolo all'avventura andiamo all'avventura un sorriso fate un sorriso vi voglio contenti che molto probabilmente ci perderemo a questo viaggio c'ho un brutto presente il video contenti che dopo saremo incazzati fai un sorriso sorridete che è un video e se siamo persi siamo triste ci siamo persi ci siamo moglie moglie mia ti lascio tutto a te ti lascio tutto proprio tutto anche il quadro potrebbe essere potrebbe essere dovremmo andare a destra proprio da quanto tempo che non mi capiteva una cosa del genere è molto stimolante questa cosa capito e qui che fai telefonino fino al meglio oh digli al franco che c'è il bollino giallo dobbiamo andare dritto però non dove sono io dobbiamo andare dritto dobbiamo andare drittorio dobbiamo andare dritto dobbiamo andare dritto vabbiamo che c'è il nome che c'è il nome che c'è il nome di dina no No! Regge di Matera! Regge di Matera! Non ci perdiamo oggi! Non ci perdiamo più! E dove è Franco? Franco Grisari! Ce ne siamo persi uno! Ce ne siamo persi uno! Eccolo là! Eccolo là! Sta arrivando! Non ci perdiamo oggi! Non ci perdiamo più! E' assicurato questo! Ve lo prometto! Guarda! E' uno spettacolo! Guarda! E' dove siamo veniti qua! Guarda che valle! Penso pure io! Vi voglio! Grintosi! Eccolo! E' lui! Vai Franco! Vai Franco! Si vede che si legge! Si! Si legge! E' lui! Mamma! Guardate come lo faccio io! Ebbè! E' la traccia che c'è! E' quello che c'è! E' quello che c'è! E' quello che c'è! Prima la salciccia! E' il rosmarino! Ah! Guarda che sono bellissimo! Guarda qua! Che hai detto? Guarda qua! Guarda qua! Che c'è! Ce ne sono usati! Si! Questa è proprio la zona! Secondo me è! Ma che sono pagine? Non lo so se sono pagine! Ma non mi sembra! Oltano che è? Un'è oltana! Oltano! ma i cobini sono assaggiati non ti preoccupare ho fatto un piccolo errore di valutazione ti rompere pure il cassucco sul fondo è calatrava andate avanti voi che vi divertite voi in discesa andate andate che io cammino piano tu abbassati bello questo percorso non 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 non